dovremmo dire noi fermo a quello. Là, fermo là. Franco, ci sei? Franco da Nettuno, ci sei, Franco? Ci sto. Che hai fatto, Franco? Ci mancava. Che hai fatto Franco in tutto questo tempo, Franchi? Franchi, che hai fatto in tutto questo tempo? Ho combattuto con l'ospedale per colpa di quel pezzo di merda che mi ha ficcato sotto. Vabbè, ho capito, però adesso noi che c'entriamo, scusa, quello che ti ha buttato sotto, questo ha fatto un incidente. Aspetta. Ma chiede che ho fatto tutto sto tempo, io ti ho detto, ho combattuto con l'ospedale per quel pezzo di merda che mi ha ficcato sotto. Vabbè, beh, per carità di Dio, adesso ripristiniamo anche il collegamento, eccetera. Fermi tutto. Franco da Nettuno, vecchio fascistone, fermi tutti. Donbass, lasciate il Donbass all'Ucraina, andatelo a dire lì la pace. Franco da Nettuno, vai Franco, dimmi. Dimmi Franco, buonasera Parenzo. Allora Franco, l'incidente è stato con un altro camionista che ti ha messo sotto praticamente, o sbaglio? Sì, mi ha messo sotto mentre io stavo a consegnare bolle, ma spesso tutto. Sì, però non sento niente, Franco. Scusa, mi sento poco. Devi mettere bene il telefono. Io sto bene, ho l'orecchio. No, c'è l'auricolare. Ho capito. Ancora, sto dentro casa, sto dovuto mandare via pure mio nipote, non faccio sentire parolacce. Ho capito, ma le parolacce, ma tu sei più fascista di non so chi, di una persona che sta qui accanto a me, che tra poco vi presento. Io sono più fascista del nero. Sì, sì, appunto. Io sono più fascista di Mussolini. Allora, ripetiamo, Franco da Nettuno, uno che ha avuto un incidente molto grave. A dicembre quando questo Trump vince le votazioni, mi faccio una bella pippa. Vabbè, questo però te la puoi fare anche prima. Ma quella puoi fartela tutti i giorni e non ce ne frega nulla di quello che fai, di quello che rimane, di quell'oggetto che è quel mollusco. Repubblica, quel mollusco che è lì in mezzo alle gambe, ci interessa nulla di quel tuo mollusco, niente, un zero po' pulizia quando il generale Vannacci diventa presidente della Repubblica. Vabbè, adesso pulizia sembra una brutta parola, non so sembra... quando accadrà, sì. Caro, non so quando accadrà. Franco, se accadrà. Giù un attimo Franco, non cominciamo a dire le cose. In Italia c'è una cosa che si chiama democrazia, non so se a te piace o non piace. Appunto, c'è sta l'indipendenza di parola, la democrazia e il sistema sanitario nazionale. Quello che ha curato sto povero stronzo. Non ti piace, ma infatti lo puoi dire tranquillamente. Vorrei far presente che la nostra democrazia e il nostro sistema sanitario ha curato sto povero stronzo. Quello per forza, scusa, che c'entra, non è che la... No, mi sono curato da solo, con i contributi gratis. Che pago 750 euro ogni mese. Scusa, da solo. È un proletario, Franco, io. È un proletario. Ho pagato io le tue cure, io. Ho 35 anni che pago 700 euro di contributi, li mortacci tua. Allora, scusa, giurati, pure contro lo Stato. Forza. Allora, Franco, tu sei un tifoso di Vannacci, giusto? Sei un tifoso di Vannacci, o sbaglio? Questo è l'elettore tipico. È l'elettore tipico di Vannacci. Il primo voto ce lo do io a Vannacci, questo è l'editore tipico. Questo è l'elettore tipico del generale. Questo è il livello culturale di chi vota Vannacci. Questo qua. Qual è la domanda? Questo involuto qua è l'elettore di Vannacci. Dimmi. Un extracomunitario che parte dal paese suo, no? Sì, do cascoli di 8.000 euro per pagare un viaggio. Ma questo è un classico discorso. Sì, però su questo ma non ha l'hai torto. Visto il film Io Capitano del grande Garrone che vince l'Oscar? Ma l'hai visto il film Io Capitano? Ma tu l'hai visto l'hai il film visto di Garrone? Hai tanto tempo libero, l'hai visto il film di Garrone Io Capitano? L'hai visto nel film del grande Garrone? Ma figura di candidato sai chi è Garrone? Un povero ignorante. Un grandissimo regista. Tu sei un ignorante. Quello sei tu e Vannacci Garrone, andreste portati al cinema pure... tu e gli Annacci sì, bravo. Tutto così, quello è un artista, tu e Vannacci andreste portati al cinema e legati alla serie. Allora abbiamo qui una